In collaborazione con Cari amici e amiche, eccoci qua, sono qui con il mio amico Armando. Io devo dire una cosa, Armando mi ha permesso di presentare e rappresentare con queste trasmissioni che abbiamo fatto il cibo del Veneto, le peculiarità della gastronomia veneta. Ha scritto 12 libri, è ancora in attività perché lui non si ferma mai, dal mattino alle 6 in poi è sempre in corsa, e allora per me è un onore aver fatto queste puntate. Questa serata io la dedico a lui. Qui a destra, alla mia destra, abbiamo Ruggero Carraro, che è il concessionario della Mercedes, della Carraro SPA. Poi ci dirà lui quali sono i suoi più grandi successi anche nel Veneto. Io dico l'azienda più grande del Veneto, distributrice di automotive, no? Una delle. Va bene. Qui alla mia sinistra abbiamo Ernesto Balbinot con la signora Silvana, che ci ha accompagnato con le prelibatezze delle uve che loro raccolgono nelle loro proprietà, con i loro vini, e anche stasera andremo a degustare, abbinati alle pietanze, i loro vini. Non abbiamo la possibilità di avere la famiglia Darè, che è importantissima perché anche loro sono dei nostri sostenitori ormai da qualche anno e ci tengono molto. Io ero amico del Bepi Darè, tu l'avrai conosciuto, sì. Un grande personaggio, un grande imprenditore, e ha lasciato l'eredità nelle mani di Armando, Nicola e Francesca, che sono i suoi figli e che se la stanno cavando molto bene. Purtroppo stamattina Armando mi ha detto che non sarebbe potuto venire, ma lo vedremo in futuro. Bene, che cosa dici? Dobbiamo incominciare a decantare quello che è il menù di oggi? Come vuoi. E allora, parti tu con la prima portata. Lo presento, insomma. Presentalo. Tu me lo lasci presentare tutto? No, tutto. Io non parlo, guarda. D'ora in poi mi sto zitto. Ok, intanto buona serata a tutti, e che dire, qui iniziamo. Sapete che il benstare qui e sotto a Toia è una cosa piacevole, una cosa che ti rilassa, una cosa che ti porta delle amicizie a tavola, delle nuove amicizie a tavola, e ti porta a conoscere anche delle cibarie che vengono servite, che io le determinerei dei goduri che ti fa godere da una pietanza all'altra, ti trasmettono sapori, emozioni. Cosa posso dire? Come insieme col menù hanno fatto tante ciappole. No, ma lui è poesia, è poesia nell'elencare i cibi. Allora, abbiamo dimenticato che la realizzazione di questi cibi, certo, è stata fatta da Simone. Da Simone mamma. Dalla mamma di Simone. Da mamma e Simone. Da mamma e da Simone, che poi vedrete. Bene. Naturalmente. Allora si comincia, no? Con questi radici e fagioli, questi, cioè, altri non sapete che nel 2000 gli stati battesai i maestri cantori di Norimberga in una musica del sapore. I maestri cantori di Norimberga. Sape perché? Mi sembrava che fosse qualcos'altro. No, ma sai perché? Perché trasmette musica, fa muovere le balestre, mi capisci? Certo, e certo. Quindi sono sempre cose piacevoli anche queste a tavola. Ovviamente basta che non sia rumoroso, mi capisci? Okay. Poi in questo radicchio ovviamente viene condito normalmente con dei fagioli, con delle sisue,
e lasciamo spazio al vino che presenta. Ecco, adesso Ernesto, Ernesto, tu a questa pietanza, che vino abbineresti? Che vino abbiniamo stasera? Sì, buonasera a tutti. Io ho una figlia che è sommelier, poteva forse fare lei gli abbinamenti, ma ho deciso io. Ecco, e con i radici fasioico esisoe, come dice Armando, ho deciso di mettere un Conegliano Valdobbiadene extra dry molto semplice. È il fratello del prosecco di OCG che facciamo con la vendemmia solidale. Secondo me i radici un po' amari, no? Possono essere ben supportati da questo spumante extra dry, che non è un extra dry dolce, ma è un extra dry sui 17 grammi. Bello, fruttato, secondo me dovrebbe starci, poi vedremo, speriamo. Bene. E poi abbiamo un buon Un risotto a radicchio ed dentro c'è qualcosa di un formaggio eccitante. Mi sono permesso di dire ai cuochi che non siano troppo generosi con questo formaio, perché è poi provocare dei piaceri de notte, mi capisci? Ma Armando, tu fai sempre sognare le donne, che poi magari rimangono un po' deluse. No, ma adesso quando... le donne e i mariti gioiscono dal San Valentino ancora pieni di miele, quindi cosa vuoi che ti aggiunga? Quindi sto risotto, un risotto fatto con radicchio rosso di Treviso, tardivo, e qui viene abbinato questo spumante. Ecco Ernesto, cosa abbineresti qui? Qui mettiamo questo spumante roseo, che praticamente è niente di che, perché l'unica possibilità di unire un vino bianco con un vino rosso è per fare uno spumante aromatico non DOC, non di OCG, non IGT. In questo caso il nostro roseo è un glera con un po' di mosto di moscato e del merlot, per cui qui nella versione brut troveremo un prodotto che magari il profumo ti dà una sensazione di aspettare o di avere un palato dolce, invece avremo un palato secco. E secondo me anche questo si abbina bene con l'amaro del risotto, del radicchio del risotto, e c'è questa fragolina che poi la perdiamo in bocca o la teniamo in bocca, però è un vino bello asciutto. Bene. Vediamo anche qua. Bene, poi passiamo dopo alle seppie. No, lo so che ti detesta mangiare i bigui in salsa. È per quello che mi sono passate le seppie. Ma come fai a rinunciare a do bigui in salsa di sardelle? No? Come non so. Sogno. Oh, bravo. Ecco, questi bigui non occorre presentarli perché è un classico, e qua ti voglio con questo vino vedere. Incrocio Manzoni bianco, autoctono, tipico della nostra zona. Professor Manzoni, non serve dirlo, scuola enologica 6013, uno dei suoi incroci più famosi, Riesling Renano per Pinot Bianco. Un vino un po' eclettico, perché certi anni marca il Pinot, certi anni marca il Riesling Renano. L'ho voluto abbinare ai bigoli in salsa perché quest'anno, secondo me, marca molto il Riesling Renano, per cui troveremo un vino complesso che si avvicina molto, non voglio essere presuntuoso, ma un alto atesino, per cui secondo me ci starà molto bene. Che abbiamo bisogno di un vino così, e dopo per far scioppare le papille gustative gli serviamo queste seppe in umido con pointa. È quelli che volevo ecco, quindi ci sono due versioni, c'è la seppe in umido col nero e c'è la seppe in umido in rosso con pointa. Qua l'abbiamo fatta in rosso rispettando una tradizione che viene portata a cottura con conserva per dare più grinta, più aggressività, e dopo che abbiamo aggiunto anche un po' del pomodoro fatto in casa. L'abbiamo fatta in rosso perché tanti, a vedere magari queste seppie col nero, che mi piace da morire perché dà un gusto fantastico, però queste qua non è da scartare, perché ricordiamo
una vecchia gloria della cucina veneta. E anche qui abbiamo un altro... Sì, qui ero un po' indeciso perché pensavo di mettere un rosso leggero, però poi abbiamo fatto primo anno questo incrocio Manzoni in legno e allora ho detto lasciamo perdere i rossi, continuiamo con l'incrocio Manzoni. Ho chiesto qua ai commensali, prendetelo un po' con le pinze, secondo me è ancora giovane, però ho detto vabbè, lo portiamo e lo assaggiamo anche per capire com'è stato il lavoro. 2 anni che lavoriamo con i legni, noi siamo autoclavi, acciaio, eccetera, eccetera. E qui è un po'... Abbiamo anche piantumato un paio di ettari di incrocio Manzoni, vogliamo cercare di portare avanti questo vigno autoctono perché non si sa mai, guai che crolli il prosecco di OCG Certo. o che cerchiamo di portare avanti qualcosa di autoctono. E questa è un'alternativa di come può essere un incrocio Manzoni. Perdiamo, scusasi, chiaramente un po' dell'identità dell'incrocio, troveremo un po' di legno, di vaniglia, di legno che si sente. Se però si torna ai vecchi gusti è una cosa molto importante. Cioè il Beh legno- sì, i vini una volta erano sì, chiamavano più appunto... delicati forse, ma anche con sapori diversi. Vabbè, sono prove, insomma, uno che lavora in cantina prova anche, vede, beh, certo, si questo- diletta un attimo, sì, e sbaglia, questo- non sbaglia, vediamo. E dopo Anche che, qua. che dir, Bruno? Secondo me a tutto si può rinunciare. Ma a non al tutto, fuoco, ma non a al tutto, fuoco. ma non a se dolci tentazioni. Beh, certo. Quindi possiamo rinunciare anche, che so io, però a dolci tentazioni no, perché queste sono un piacere e sarà un flambé simpatico e anche molto molto buono, che viene abbinato con questo. Ecco, qui ho portato un Cartizze, lo Springo Gold, la linea Springo è la linea superiore che noi abbiamo, sono delle bottiglie incartate, abbiamo 4 tipologie. Il Gold è appunto il Cartizze, abbiamo 21 grammi di residuo zuccherino, secondo me anche questo ci sta bene. Bene, poi c'è il caffè e poi alla fine Armando, siccome questo prodotto che faccio è solo riservato agli amici, questo qui dopo sarà servito quel nettare di prosecco che sarebbe un elisir fatto di prosecco e quindi è una scoperta così che per abbinare tutti i prosecchi che abbiamo nel nostro territorio, aggiungere un biglietto di elisir affiancato a tutti i prosecchi potrebbe essere un'idea. Certo. Ecco, certo. quindi l'augurio che io faccio di un buon appetito a tutti. Ma non abbiamo ancora finito. Sì. Non abbiamo ancora finito perché adesso ripassiamo naturalmente la parola al nostro amico Ruggero. Intanto buonasera a tutti. Non si sa mai perché il nostro lavoro è talmente in evoluzione, nemmeno noi operatori del settore sappiamo cosa ci sarà fra 1 anno, 2 anni con il nostro lavoro. Quindi potrebbe esserci anche un abbinamento con i cuochi, con le cucine. Ecco, vedi. Noi già come Mercedes quest'anno abbiamo battezzato il 2024 come un anno dove ci sarà l'abbinamento delle belle vetture con il buon cibo. Quindi in tutta Italia i concessionari si appoggeranno a realtà che ci permetteranno di presentare le nostre autovetture e allo stesso modo il buon cibo italiano a seconda dei territori dove ci troviamo. E naturalmente noi siamo fra i favoriti, no? Certo. Con il nostro territorio. Beh, è inutile dire chi è Ruggero, chi è Carraro, basta nominare papà che è stato il fondatore della dinastia della Carraro. Certo, lui ha fondato la nostra azienda, fondata da una piccola officina a Tai di Cadore, dove è giusto dire era lui e i 2 meccanici che si scaldavano con l'olio bruciato quando faceva tanto freddo, e poi pian piano hanno visto che era un giovane molto intraprendente che sapeva vendere molto bene le automobili, che andava in Comelico dove c'erano più di 2 metri di neve con queste macchine a vendere, e è stato chiamato a Belluno. Da Belluno è entrato in società con
bravissima persona che c'era lì, e dopo a un certo punto, per fortuna, ha pensato a noi figli, ha detto apriamo la prima azienda in proprio. E poi l'altro colpo di fortuna, diciamo, è stato quello di essere venuti in pianura, nella zona di Treviso, dove naturalmente ci sono molte più possibilità di lavoro, ecco. Anche se Belluno l'abbiamo sempre nel nostro cuore. Però io direi che voi avete comunque selezionato dei marchi molto importanti e anche difficili da inserire nel mercato. Sì, ecco. E vuol dire che la vostra intelligenza imprenditoriale, con i sacrifici, perché io penso che quando papà si scaldava con l'olio bruciato, che oggi non si potrebbe fare perché guai a Dio, no? Oggi è meglio suonare un po' di chitarra e aspettare che arrivino i soldi dal cielo. Lì tanti sacrifici per costruire un impero, che è un impero non per se stessi ma per centinaia di persone che lavorano con la tua azienda, come naturalmente le persone che lavorano nell'azienda delle manzane. Per me è un onore avere sostenitori, questi imprenditori, ma lo faccio per Armando perché gli voglio bene. Armando per me è diventato un fratello ormai, perché trovare un personaggio così che metta in quello che lui fa il cuore, l'anima, è difficile. Però non facciamolo piangere per adesso. No, ma se posso solo... signor Armando, noi e la signora li conosciamo da quando siamo scesi da Belluno, e forse lui non si ricorda, ma abbiamo presentato anche qui una delle nostre più belle autovetture, che è la prima SL. Esatto. E è stata una grande festa, me lo ricordo ancora, che veniva a raccontare tutti i suoi piatti, quindi veramente bravo. Quest'anno abbiamo mosso 12 vetture, chissà quest'anno, l'anno scorso. Ma ne abbiamo tante. Chissà quest'anno come cominciamo. Mi devi dare tu una linea, un indirizzo, perché facciamo adesso qualcosa di importante quest'anno. So che hai incominciato a fare qualcosa con la scuola però molto brevemente. Con la scuola alberghiera. È molto bravo. Di Vittorio Veneto abbiamo portato tutti i nostri collaboratori, sia gli uffici commerciali che i venditori. Gli uffici commerciali hanno avuto delle spiegazioni per cucinare, fare meglio quello che sanno già fare a casa, mentre i venditori hanno fatto una specie di Masterchef, si sono divertiti da bene. Era per fare un po' squadra, diciamo. Cioè la possibilità della realizzazione di questa serata, naturalmente non solo di questa serata, ma anche di tutta la serie di puntate che abbiamo fatto, e nelle quali abbiamo portato in evidenza sia le peculiarità della cucina veneta con Armando, sia anche i prodotti del vitivinicolo, e naturalmente anche il muoversi, come andare a trovare i posti dove si mangia bene e dove si beve del buon vino. Questo devo ringraziare Gianfranco Ceschin, che con la piattaforma che ha creato il Veneto Globe, a te la parola. Insomma, Veneto Globe, per chi non ci conosce, è nato nel 2015 proprio da 4 persone che professionalmente in gamba, che però erano in un momento difficile, nel senso che il mondo stava cambiando del mondo televisivo e di ripresa. Quindi abbiamo pensato di metterci assieme e di creare questa piattaforma con le nuove tecnologie. E quindi siamo cresciuti in questo ambito. Adesso appunto per quest'anno abbiamo un'idea di evolvere ancora, soprattutto passando non totalmente dal mondo sportivo, perché noi siamo attualmente molto presenti nel mondo sportivo, ma anche nel mondo culturale, quindi la cucina, il teatro. A questo proposito, proprio da fine di febbraio abbiamo organizzato delle serate teatrali per coinvolgere anche questi amatori del teatro. Io devo ringraziare tutti, in primo luogo Armando,
che ci ha dato la sua disponibilità e il suo tempo per queste trasmissioni. Continueremo a farle, io in questo momento qua vi dirò e vi dico che voglio continuare a farle. Non è finita qui, insomma, quindi dobbiamo riprendere magari con un format un po' diverso per rinnovare, per fare qualcosa di diverso, ma continuiamo. Ringrazio logicamente tutti i sostenitori, perché senza di loro sarebbe più difficile, però ce la mettiamo tutti, tutta. Siamo un gruppo che sta crescendo anche come persone, perché siamo partiti in 4, ma adesso ci sono già una ventina di persone che girano attorno all'associazione e che collaborano. Addirittura nel mondo sportivo riusciamo a fare anche 4 eventi in diretta contemporanea, siamo riusciti a fare, quindi c'è l'impegno di tutti, insomma. Ebbene, caro amico Armando, siamo arrivati alla fine di questa cena che non saprei come definire, vorrei che la definissi tu. È stato, che dire, un inizio in crescendo, e poi quello che Simone sa, che mi piace la cucina creativa, quelle cose che magari anche all'estate mangia i spaghetti con albicocche, oppure te mangi, non so, un risotto con dentro i perseghi, che questa è la tipologia estiva per mangiare fresco, eccitare le persone che non hanno appetito, no? Ora qua io ho dei tovini, vedo questi piatti di frutta così, che aumenta il fascino del piatto, no? Allora tu intendi sì, per quest'estate che ci siamo ancora qua. Ma sempre qua. Però ricordati che io conservo tutto ciò quello che è tradizione, perché per me la tradizione, te l'ho detto 100 volte, non andrà mai giù di moda. Adesso viene fuori tutte queste cibarie, così la cucina evolutiva, cos'è che ti fa tutto un casino, ti gira il radice per l'altro. No, dei salti in bocca alla romana che si fa le cavallette. Quindi, però ricordatevi che la tradizione sarà il cavallo della battaglia per il futuro. E poi, se presentiamo i nostri piatti della cucina veneta, trevisana, de spazio, perché tutti qui che vengono da fuori, va in cerca di queste robe qua. Comunque qui abbiamo avuto un esempio questa sera. Simone, grazie. A voi. Ti ringraziamo, ti Grazie, facciamo un Simone. applauso. Grazie a voi. Grazie. E abbiamo mangiato veramente bene. Ti ringraziamo per la tua ospitalità e per la tua cucina. E vorrei che ci dicessi anche 2 paroline, dai Simone, su, fa un piacere. Cosa posso dire? Più che ringraziarvi della fiducia e di essere venuti anche quest'anno qua. Bene, questo fa piacere. Anche a me. E noi speriamo di poter, non so, non la chiudiamo, però la trasmissione estiva sarà dedicata proprio per le signore che sono al mare perché sei al mare e quindi cosa succede? Succede che non vi voglia di mangiare, vado su tutta caldata dal sole che mi raggia, che mi dà, non so cosa di più, devo su me la voglio far mangiare. E allora vi creo una cucina senza fuochi all'estate, che è qualcosa di stupendo. Quindi potete mangiare tutto senza accendere i fornelli. C'è anche quello, un sistema che io dopo all'estate, che è molto ma molto interessante, fresco, piacevole, non accalda, già venito su accaldate dal mare, da questo sole che vi inebria le vostre pelli, che vi fa venire tutte belle abbronzate, che dire, non so, no? Ma quello è bello. tu arrivi sempre lì. Sempre lì. Scusa. Allora. Scusa, tutta questa carne virtuale, non è virtuale. No, è carne vera. No, ragazzi, non sta a fare il furbo. No. Purtroppo sono un vecchietto, però adoro questa passeggiata di queste belle signore che ovviamente purtroppo ti colpiscono magari, non so, se di dietro o davanti, non so, e allora cosa dire, non so. Comunque per finire bene una serata così abbiamo qui a tavola delle bellissime donne e perciò abbiamo fatto onore anche alla tavola. Io vorrei però chiudere, ringraziare Simone, ringraziare Ruggero, ringraziare
Ernesto? Ernesto, guarda, lo so, quando vengo giù che ti dico ho bisogno di 6 bottiglie di vino, via. Ringrazio veramente Ernesto, la moglie che lo segue sempre, e voglio ringraziare tutti i nostri ascoltatori che ci hanno seguito in questa lunga avventura, perché tante puntate abbiamo fatto. Grazie a tutti, ciao, arrivederci. In collaborazione con